I love ice climbing as much as everybody else but right now it's just time to stay at home hang with your flock È il momento di fermare tutto rimanere a casa e presto ripartiremo ma non dimentichiamoci di continuare a sognare Torneremo ad arrampicare ma per ora facciamolo a casa Ich bleibe zuhause und trainiere fleißig denn ein Mann ist ja bekanntlich nie stark genug Ragazzi ce la faremo tenete duro keep holding on Ich bleibe zuhause Mi raccomando ragazzi state a casa che si pompa lo stesso Ciao a tutti Buon on vive in periode bien difficile in questo momento partout dans le monde ma pour pouvoir repropiter des montagnes e de la vie au plus vite il faut tous qu'on reste chenere In questo periodo in modo particolare ognuno di noi sente il bisogno di andare in montagne ma fate come me mettiamo giù le nostre piccozze e restiamo a casa Io resto davanti a casa Ciao ciao Io resto a casa Fallo anche tu Scegliamo la giusta strada seguiamo Grivell stiamo a casa Hi Grivell team stay home and be safe Prima o poi torneremo ad usare tutto questo ma adesso è il momento di stare a casa Io resto a casa Fallo anche tu Allora qui estamos facendo leña e haciendonos fuertes para quando nos dejen salir para poder escalar come un aire pero ahora è il momento di llevarnos todos bien di quedarnos in casa di aiudare come podamos a nostri sanitario e a la gente che sta dando il pego por nosotros Venga fuerza che nada lo tenemos Hi I think that sometimes in life we have to stop to start stronger and more motivated than before Keep safe please Non so la voglia è quella di scappare di andare fuori di liberarsi di queste restrizioni ma facendo così vanificheremo tutti gli sforzi fatti sino ad oggi per rispetto alle persone che soffrono e di chi sta combattendo prima linea per favore continuiamo a rimanere a casa Now is not the time to be using these No, but once the storm passes the climbing will be good Please stay home until then Papa resta la maison Oh, stando a casa finalmente ho trovato la mia vera passione fate così anche voi Ciao da Luca A todos nos gustaría estar qui però ora lo responsabile è quedarse in casa per favore quedate in casa Fate un po' di grave se volete state a casa anche voi siamo in un momento storico molto difficile la piccozza e i ramponi restano a casa con me io resto a casa fate come me Hi guys be safe and sound stay at home for all of us please stay home and stay safe Hey everyone we gotta keep these kids safe for all the time let's do it stay home greetings from Austria this terrible corona crisis affects us all but I know we will get over it but we must stay home good luck hola a todos desde la Patagonia les pedimos por favor que se queden en casa Hi there my message is stay indoors until the virus is over but continue training for hard days of climbing are not so far away